via il nastro e partiamo tutti insieme con un 5, 4, 2, 1, giù il gettone, buon divertimento a tutti! Questo è il Trail delle Rocche 2026, sesta edizione, 20 minuti per voi, buon divertimento, vi aspettiamo qui. Sembrano tante formiche! E partita. 4, 2, giù il gettone, buon divertimento per voi, Trail delle Rocche 2026, 10 km, 350 Al telefono con lo zaino!